Se io fossi fuoco, arderei lo mondo. Se io fossi vento, lo devesterei. Se io fosse acqua, io lo annegherai. Se fossi Dio, mandare io lo impropondo. Se fossi Papa, sarai all'orgio condo che tutti i cristiani impregherei. Se fossi imperador, sai che farei? Per tutti, mozzerei lo capotondo. Se fosse morte, anderei da mio padre. Se fossi vita, fuggerei da lui. E similmente faria da mia madre. Se fosse cieco, come sono e fui, terrai le donne giovani e le giardie, le zoppe e le vecchie, le nascerei altrui.